Giornata di sciopero nazionale per le polizie locali, altissima l'adesione nella Marca trevigiana con punte del 75% a Treviso. Non siamo lavoratori di serie B, dice anche il comandante di Conegliano Claudio Malamace. Schianto in strada tra un'auto e una moto dove viaggiavano papà 38enne e figlio di 9 anni, entrambi sono gravi in ospedale. Mio papà correva forte, ha detto il bimbo ai soccorritori. Migliorano le condizioni di Silvia De Martina, la poliziotta ferita con un coltello in Valbelluna dal marito Claudio Perot. In questura a Belluno il clima è ancora teso. Oggi in Mozambico i funerali di Monsignor Osorio, il vescovo massacrato nella propria residenza, è molto attivo anche nel Trevigiano, è stato versato sangue innocente, ha detto il nunzio apostolico. Lavoro nero e controlli nei cantieri, 12 denunciati da parte dei carabinieri del Nil, 7 le attività sospese, chiede ancora più controlli la CGIL. Electrolux, lunedì sarà una giornata cruciale con scioperi negli stabilimenti, mentre a Roma si riunirà il tavolo di trattativa al Ministero. È una partita ancora lunga, ha detto oggi Urso a Porto Marghera. La politica Dio sciocchi in Fratelli d'Italia, se ne va il sindaco di Spresiano Marco Della Pietra, uomo di punta dei meloniani nella Marca. Lui parla di separazione consensuale. Scritte sui muri dello spogliatoio a scuola, il sindaco di Zero Branco chiama gli alunni e organizza un incontro con lo psicologo, in 65 pronti a ripulire le pareti. Domani a Padova la grande festa in onore di Sant'Antonio, la basilica dove fervono i preparativi è pronta ad accogliere migliaia di fedeli. Lunga diretta su Rete Veneta. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Dunque lo sciopero delle polizie locali in primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Sciopero al quale hanno aderito in tantissimi nella Marca trevigiana, 7 agenti su 10, così nei comandi di Conegliano, Treviso, ma un po' in tutta la provincia. Chiedono più tutele gli agenti di polizia locale, chiedono più tutele gli stessi comandanti delle polizie locali, a partire dal comandante Claudio Malamace che guida la polizia locale di Conegliano. Il comando di polizia locale del Coneglianese ha aderito con 2/3 del personale, gli altri naturalmente si sono dovuti sacrificare perché ricordo che dobbiamo garantire appunto un servizio minimo che è quello di operatività delle pattuglie nei vari quadranti orari. Un'adesione altissima quella allo sciopero nazionale della polizia locale non solo nel Coneglianese. A Treviso, ad esempio, nel turno mattutino la percentuale di astensione dal servizio è stata del 70%. Cresciuta al 75% nel pomeriggio. Le ragioni dello sciopero sono tante, si basano tutte su una legge di riforma. Ricordo che la nostra legge quadro sulla polizia locale ormai ha 40 anni e quindi è ovvio che i tempi sono mutati e che quindi bisogna anche rivederla. Però le varie proposte che sono depositate in Parlamento sicuramente non sono migliorative e non rispecchiano quelle che sono le esigenze della polizia locale moderna. La prima riguarda la tutela sul campo, che al momento non è uguale per tutti. Ci troviamo ormai a svolgere gli stessi compiti e spesso facciamo operazioni unitamente a polizia e carabinieri, anche di ordine pubblico, però le tutele che ci garantiscono non sono le stesse rispetto agli altri colleghi della polizia piuttosto che dei carabinieri o della Guardia di Finanza. Il nostro contratto è simile a quello degli impiegati comunali, quindi rientriamo nella contrattazione collettiva nazionale degli enti locali, per cui noi risentiamo del vincolo della spesa del personale, ecco perché si è ridotto l'organico di 12.000 persone nel tempo, perché non si possono superare, ancorché il comune è virtuoso, determinate limiti di spesa appunto per il personale. Qui credo che in una società come la nostra, sociale e sicurezza, che adesso stanno viaggiando a braccetto, non devono subire queste limitazioni. Si può tagliare in altri ambiti, però sulla sicurezza sicuramente no, e questo è quello che chiedono i cittadini. Non chiediamo qualcosa in più rispetto agli altri, si chiede appunto al governo di accogliere almeno qualche suggerimento che le nostre organizzazioni professionali più rappresentative hanno portato al tavolo delle trattative.
Sicurezza soprattutto sulle strade dove continuano a registrarsi incidenti come quello di questa mattina a Istrana tra un'auto e una moto dove viaggiavano papà 38enne e il figlio di 9 anni di Trevignano. Entrambi sono stati portati al Cafoncello in gravi condizioni. Mio papà correva forte, ha detto il bimbo ai soccorritori. Papà correva forte, lo avrebbe detto ai sanitari che lo hanno soccorso il bimbo di 9 anni residente a Trevignano, sbalzato dalla moto condotta dal genitore 38enne. Il bilancio complessivo dell'incidente avvenuto intorno alle 11 a Sala di Istrana è di 3 feriti, compreso il conducente della vettura che si è scontrata con la 2 ruote. I più gravi, ma non in pericolo di vita, sono proprio padre e figlio. I due, secondo una prima ricostruzione, provenivano da nord, dalla rotatoria lungo la Postumia romana. L'automobile, una Dacia Sandero condotta da un 51enne del posto, sarebbe uscita da una proprietà privata in via Baracca, svoltando a sinistra proprio mentre sopraggiungeva la moto. Bimbo e padre sono stati sbalzati ad alcuni metri di distanza, cadendo a terra e riportando vari traumi. All'origine dello scontro potrebbe esserci una mancata precedenza da parte dell'automobilista, ma la polizia locale di Istrana sta verificando proprio la velocità del Centauro, utilizzando anche le immagini di telecamere presenti in zona. Il bambino è stato portato in elicottero a Treviso, anche il padre è arrivato al Cafoncello ma in ambulanza. Il conducente della vettura, con ferite meno gravi, è stato accompagnato a Castelfranco. Era prevista per oggi, ma è stata rinviata d'ufficio al 9 ottobre l'udienza in Corte d'Appello a Venezia sul caso Marta Novello, la ragazza che nel 2021 è stata coltellata per 23 volte mentre faceva jogging dall'aggressore all'epoca dei fatti quindicenne. In appello il ragazzo, difeso dall'avvocato Matteo Scussat, è stato condannato a 5 anni di reclusione. La Corte di Cassazione ha però annullato 2 volte la sentenza d'appello per problemi di motivazione giuridica e valutazione delle prove. L'udienza prevista oggi avrebbe dovuto stabilire se le precedenti motivazioni sulla capacità mentale dell'imputato fossero solide e complete dal punto di vista giuridico-tecnico, questione che sarà riaperta alla volta di ottobre. Lavoratori in nero, cantieri insicuri, attività sospese, nuova stretta dei carabinieri del nucleo ispettorato del lavoro in provincia di Treviso, nel mirino cantieri bar, ma la CGIL da parte sua chiede ancora più controlli. 7 attività sospese, 12 persone denunciate e sanzioni per oltre 140.000 euro. È il bilancio dell'ultima operazione condotta dai carabinieri del nucleo ispettorato del lavoro di Treviso insieme all'Arma Territoriale, impegnati in una serie di controlli tra cantieri edili e pubblici esercizi della provincia. Le verifiche hanno portato alla scoperta di 2 lavoratori impiegati completamente in nero. Il primo è stato trovato all'interno di un negozio etnico nel territorio di Cornuda, dove i militari hanno accertato anche la mancata redazione del documento di valutazione dei rischi. Analoga violazione in un'altra attività della zona, entrambe immediatamente sospese. Un secondo lavoratore irregolare è stato individuato in un bar di Villorba. Sospesa anche l'attività di un ristorante a Vittorio Veneto, dove sono state riscontrate gravi carenze nella gestione della sicurezza, tra cui l'assenza del piano di emergenza ed evacuazione. Particolarmente critica la situazione emersa nei cantieri edili. A Castelfranco Veneto e Montebelluna i controlli hanno evidenziato lavorazioni in quota senza adeguati sistemi di protezione contro il rischio di caduta dall'alto, una delle principali cause di infortuni gravi e mortali nel settore. A Cordignano invece è scattata la sospensione per la mancanza del piano operativo di sicurezza. Le ispezioni estese anche ad altri comuni della provincia hanno fatto emergere ulteriori irregolarità, tra cui la mancata formazione dei lavoratori, l'assenza del medico competente e la mancata consegna dei dispositivi di protezione individuale. Una situazione che preoccupa anche le organizzazioni sindacali. La CGIL lancia l'allarme per il crescente ricorso al lavoro nero, soprattutto nei comparti dell'edilizia e dell'agricoltura, auspicando maggiori controlli e tutele per i lavoratori. Si sta sviluppando un'idea anche nel territorio qui di Treviso
che lì dove non ci sono le regole si ha il vantaggio di avere più lavori e di conseguenza si incamerano più partite economiche. Purtroppo le regole non sono rispettate da tutti e i furbi stanno vincendo, nel senso che non vengono puniti come dovrebbero essere puniti. Ci deve essere proprio un'indicazione istituzionale che i controlli devono ripartire, la politica deve prendere una posizione, i controlli devono essere fatti e chi viene trovato deve essere punito per mettere nelle condizioni le aziende che rispettano le regole ad essere tutelate. C'è stata poi una maxi operazione delle Fiamme Gialle e 15.000 articoli per la casa di derivazione cinese, di provenienza cinese, sequestrati nella zona di Castelfranco. Ce ne parla Elena Dal Forno. Ci siamo accorti di questo punto vendita in cui venivano esposti prodotti non conformi agli standard di sicurezza e quindi abbiamo ovviamente deciso di intervenire. In questo caso abbiamo sequestrato più di 15.000 prodotti, sono accessori per la casa, in particolare per il cucito, ma anche altri articoli. Oltre 15.000 prodotti di derivazione cinese non a norma destinati alla vendita al dettaglio sono stati sequestrati in questi giorni dai militari della Guardia di Finanza di Castelfranco Veneto nell'ambito di controlli di routine al titolare di un negoziante, anch'esso cinese. Articoli casalinghi per la maggior parte che presentavano varie irregolarità, l'assenza di indicazioni in lingua italiana, la mancanza dei dati del produttore e l'omessa segnalazione delle caratteristiche essenziali dei prodotti che non garantivano quindi la sicurezza per i consumatori. In questo caso è stata un'operazione a livello amministrativo, quindi non ci sono stati risvolti penali, ma è stata comminata solo una sanzione. Adesso siamo circa di 2.000 euro, poi se non pagherà entro la tempistica prevista ovviamente si innalzerà. La sanzione potrebbe arrivare anche a 25.000 euro, mentre l'attività rimane aperta, i beni restano in custodia. Sì, attualmente sono stati sequestrati, è stato segnalato il tutto alla Camera di Commercio di Treviso che poi deciderà se eventualmente distruggerli o meno. Ed è stato celebrato questa mattina a Quelimane in Mozambico il funerale del vescovo Osorio Citora Afonso, ucciso a colpi di arma da fuoco il 6 giugno scorso nella sua residenza. Il nunzio apostolico Luis Miguel Muñoz Cardaba nella sua omelia ha sottolineato che il sangue di Monsignor Osorio si è unito al sangue di tantissime persone innocenti in tutto il mondo, vittime dell'ingiustizia, della guerra, della violenza. Di fronte a così tanto male oggi dobbiamo gridare basta, vogliamo un mondo migliore, una società diversa, amiamo la vita. Dalla presule è arrivato anche un appello per la verità e la giustizia. Ebbene, ha detto, conoscere con certezza tutti i motivi alla base di questa morte violenta per quanto siano dolorosi. Come sapete, per l'uccisione di Monsignor Osorio c'è un indagato, si tratta di un sacerdote. Don Osorio, missionario della Consolata, era stato molto attivo negli anni anche in provincia di Treviso, tra le diocesi di Treviso per l'appunto e Vittorio Veneto. Voltiamo decisamente pagina, l'avvertenza Electrolux che continua a tenere banco e non potrebbe essere altrimenti, visto che lunedì al Ministero è stato convocato un tavolo importantissimo con tutte le parti sociali, ma già il ministro competente Adolfo Urso mette le mani avanti, parla di una partita lunga che non si concluderà di certo con un singolo tavolo. Lo ha detto questa mattina a Porto Marghera sulla vicenda Electrolux. Sempre questa mattina si è espressa anche la presidente degli industriali Paola Carron. La trattativa sui 1719 esuberi annunciati dal gruppo Electrolux, di cui più di un terzo tra Susegana e Porcia, vivrà una giornata delicata lunedì 15 giugno. A Roma gli uffici del Ministero delle Imprese e del Made in Italy ospiteranno un nuovo tavolo di confronto tra Confindustria, sindacati, regioni e comuni sedi degli stabilimenti coinvolti. Il ministro Adolfo Urso a Venezia per un incontro sullo stoccaggio delle terre rare mette le mani avanti sulla lunghezza della trattativa. Non si risolve una situazione così complicata
in una riunione. Lunedì il tavolo è stato convocato nella convinzione che inizia un processo che io spero giunga a compimento presto, con un piano industriale sostenibile nel tempo e condiviso anche dai sindacati e dalle regioni in cui insistono gli stabilimenti di Electrolux. Per raggiungere questo obiettivo dobbiamo vincere la battaglia in Europa. Per questo l'Italia ha presentato al Consiglio europeo per la competitività un documento di indirizzo che tuteli tutto il settore industriale degli elettrodomestici dalla concorrenza sleale e metta la filiera del bianco tra quelle strategiche a livello continentale. Se riusciremo a coniugare anche nella tempistica il piano Electrolux per un rilancio degli stabilimenti in Italia con le riforme necessarie in Europa, avremo raggiunto l'obiettivo. Ma le due cose devono andare insieme. L'una è possibile se l'altra si realizza. Una delle fatiche principali è il costo del lavoro e della produzione, come conferma la presidente di Confindustria Veneto Est, Paola Carron. Quello che io vedo è che c'è una crisi del settore che è giustificata perché più 22% sono gli ingressi di prodotti che arrivano dalla Cina, prodotti che hanno un alto valore tecnologico e che arrivano qui con un prezzo basso. Io mi chiedo come fanno a competere le nostre aziende con il costo dell'energia, come lo pagano, quindi e il costo delle materie prime. In concomitanza con l'incontro al Ministero, in tutti gli stabilimenti Electrolux ci sarà uno sciopero di 8 ore con un presidio dei lavoratori. A Susegana dalle 10 alle 14 parteciperanno anche i lavoratori di Zopas Industries di Vittorio Veneto che hanno incrociato le braccia dopo il gravissimo infortunio sul lavoro accaduto nei giorni scorsi. Intanto la Banca Centrale Europea, la BCE, rialza i tassi di interesse, una decisione che preoccupa il mondo delle piccole e medie imprese, già alle prese, dice Confartigianato, con un accesso al credito sempre più difficile. La Banca Centrale Europea ha deciso di aumentare i tassi di interesse di 1/4 di punto, portandoli al 2,25%. Una scelta motivata dalla necessità di contenere le spinte inflazionistiche legate alle tensioni internazionali e al rincaro dell'energia, una decisione che viene guardata con attenzione anche dalla Marca Trevigiana. A preoccupare gli imprenditori non è soltanto l'aumento del costo del denaro, ma soprattutto il timore che possa aprirsi una nuova fase di rialzi. Sull'aumento del costo degli interessi noi pensiamo che la situazione è grave se questo è l'inizio di un trend. Ma per Confartigianato Marca Trevigiana il problema principale resta un altro: ottenere finanziamenti dalle banche. Negli ultimi anni infatti l'accesso al credito per le piccole e medie imprese si è ridotto, mentre gli istituti di credito chiedono garanzie sempre più elevate, spesso difficili da fornire per molte aziende artigiane. Negli ultimi 10 anni noi abbiamo perso il 40% di potenziale accesso al credito. Diciamo che le banche non considerano le garanzie delle piccole imprese sufficientemente credibili per poter prestare loro dei soldi. Una situazione che rischia di frenare investimenti, innovazione e crescita in un momento già caratterizzato da forti incertezze economiche. Per questo il presidente di Confartigianato Marca Trevigiana, Armando Sartori, si sente di lanciare un appello rivolgendosi al mondo della politica. È qui che la politica deve entrare in azione. Perché? Perché ci vogliono delle forme per calmierare o per consentire alle imprese di accedere al credito. Già la politica dove oggi si consuma uno strappo, almeno a livello territoriale. Nella Marca Trevigiana fa rumore l'addio shock in Fratelli d'Italia, l'addio shock del sindaco di Spresiano Marco Della Pietra, uomo di punta dei meloniani in provincia, anche candidato alle ultime regionali. Mi mancavano stimoli, dice, ma parla di una separazione consensuale. Di fatto sento che il mio tempo in Fratelli d'Italia è finito, ma insomma, ci sono le separazioni giudiziali, ma ci sono anche quelle consensuali, quindi davvero nessuna polemica, ma semplicemente
una mancanza di stimolo. Quando si sente di aver dato tutto, è evidente che magari non ci sia altro, insomma, che se non salutarsi con affetto, senza nessun rimpianto, senza nessuna polemica, ma semplicemente ci si saluta. Viene raccontata dal diretto interessato come la fine di una lunga storia d'amore, in realtà è un addio shock al partito della Premier. Della Pietra infatti è stato il primo sindaco nella Marca ad aderire a Fratelli d'Italia, di cui è stato anche responsabile enti locali e candidato di punta alle ultime regionali. Se ne va con fair play, ma se ne va. In quale direzione non è dato sapere, chiaramente aleggia l'ipotesi Vannacci. Non è che poi vediamo Della Pietra all'interno di Futuro Nazionale? Ma non so, perché vedete, appena è stato letto il comunicato stampa sono stato contattato praticamente da tutte le forze politiche in campo, tranne una, ma potete immaginare quale sia, ecco, l'unica che non mi ha contattato, per cui è ovvio che continuerò a fare politica e adesso vedremo, sono tutte opzioni, vediamo. Della Pietra, da poco rieletto per il suo terzo mandato, resta sindaco di Spresiano, dove correva senza simboli ma con l'appoggio espresso di Fratelli d'Italia. Lo stesso ministro Nordio era sceso in campo in suo sostegno e poi il senatore Luca De Carlo, a cui è stato molto vicino. Era qualche mese che facevo da consulente al senatore De Carlo e ho rimesso giustamente l'impegno e adesso c'è il centro studi. Mi spiace onestamente dover rimettere questo di ruolo. In attesa di nuove mosse resta un messaggio ai sostenitori. E i valori rimangono sempre gli stessi, che il mio impegno rimane sempre lo stesso e che quindi continuino a fidarsi di me. Ma è l'intero centrodestra a non conoscere pace, in particolare la Lega, che per ricompattarsi in chiave anti-Vannacci si troverà non a Treviso ma a Mogliano il 4 e 5 luglio. È un onore vedere e aspettarsi una mossa del genere proprio a Mogliano. Dal raduno con il leader Salvini in tanti si aspettano una vera svolta, l'alternativa soccombere al generale. L'augurio è che Luca possa ricevere quella notifica importante per poter rilanciare il movimento in questo momento. Parliamo adesso di temi amministrativi collegati al maltempo e ai fenomeni sempre più frequenti, fenomeni anche di esondazioni dei fiumi. Andiamo per questo nel centro di Cordignano, che è stato colpito 2 volte in 5 anni. Il comune, l'amministrazione comunale è al lavoro su delle opere di prevenzione. Meno di un anno è passato da queste immagini con le acque del Meschio che in pochi minuti si ingrossa e invade strade, case, piazze, campi scantinati. A Cordignano si è lavorato e ancora si lavora per la prevenzione. In questi mesi si è fatto, io dico molto, per la sicurezza idraulica, perché il Genio Civile è intervenuto nel rialzamento degli argini, anche nella pulizia del letto del fiume a valle della piazza. Era una zona dove insomma gli argini erano un po' più bassi, quindi era anche a rischio di esondazione più facilmente. Luglio 2025 ma anche dicembre 2020 sono le date che abitanti e amministratori ancora ricordano per gli effetti degli allagamenti dovuti al Meschio ma anche alla Friga e alle Obole. Piazza Italia è stata allagata con danni ingenti. Da tempo si parla di bacini di laminazione per salvaguardare il centro urbano. Si continua a lavorare per la progettualità del bacino di laminazione che è stato individuato a monte dell'innesto tra la Friga e il Caron, e quindi questo dovrebbe portare via una grossa quantità di acqua, quindi non arrivare nella nostra piazza. La progettualità sta andando avanti, il nuovo assessore regionale, che ringrazio, ha confermato tutto quello che è stato fatto in passato, quindi siamo fiduciosi che entro l'anno possa essere completato il progetto e quindi poi si possa anche dare l'avvio a tutta la procedura successiva, quindi ricerca della ditta, avvio del bando e così dicendo. I lavori dunque si faranno e i tempi, sperando nella clemenza delle intemperie, non saranno brevissimi. 2 anni e mezzo, forse la piazza di Cordignano può essere più sicura. Non ci sono solo le baby gang, non c'è soltanto il disagio giovanile, ci sono anche delle storie di rivalsa, di riscatto. Andiamo per questo a Zero Branco.
Da un atto vandalico nasce un'azione positiva. Nei giorni scorsi mani ignote avevano tracciato delle scritte sul muro dello spogliatoio degli impianti sportivi delle scuole medie di Zero Branco, un gesto che ha rovinato una struttura utilizzata non solo dalle società locali ma anche da altre del circondario. Ne è seguito un incontro promosso dal Comune con un centinaio di alunni e alunne delle classi terze assieme a uno psicologo. Alla fine di questo incontro, così un po' per scherzo ma un po' anche per testare, noi abbiamo dato un'indicazione, abbiamo detto: ragazzi, guardate, c'è la necessità di ridipingere gli spazi degli spogliatoi della palestra che utilizzate con la scuola. Io mi ci metto in prima persona perché è giusto che insomma ognuno faccia il proprio. Chi di voi sarebbe disposto a darci una mano? E devo dire che su un centinaio di ragazzi, così di primo acchito sull'impatto a caldo, 65 si sono resi disponibili. Praticamente 2 ragazzi su 3 hanno detto sì alla proposta di darsi da fare per il ripristino di un bene di proprietà collettiva. È la conferma, sottolinea il sindaco, che in tempi di maranza e baby gang che riempiono le cronache, la maggior parte degli adolescenti ha invece sviluppato senso civico. Nella normalità la maggior parte di questi ragazzi non solo ha un'indole positiva e bella e buona, ma ha anche voglia di trovare qualcuno che possa in qualche modo accompagnarli in alcuni percorsi di un certo tipo. Gli autori materiali delle scritte fanno parte con ogni probabilità proprio del gruppo di 65 che si sono resi disponibili a ritinteggiare le pareti. La scelta del Comune è stata quella di coinvolgere tutti i ragazzi per aumentare il loro senso di responsabilità. Avremmo potuto farlo noi, come si è sempre fatto, con un'operazione ordinaria, quindi darli in carico a una ditta per dipingere, però invece ci sembrava giusto che i ragazzi fossero... I colpevoli non si sono fatti avanti? Guardi, vorrei dirglielo col sorriso, anzi glielo dico col sorriso, trattandosi di ragazzini, con un poco impegno si capisce, si è capito anche chi è, però devo dire è bello quando invece tutta la comunità si prende carico di questo. Qualche istante di pubblicità fra poco. Di nuovo in diretta per andare a Treviso e parlare di lavori pubblici, di opere pubbliche, perché da lunedì 15 giugno scatta la nuova fase di interventi sul lato sud della stazione con la riqualificazione del tratto di via Dandolo compreso tra il Terraglio e via Bembo e il riordino delle aree sotto il cavalcavia della stazione. L'accesso alla stazione sarà sempre garantito, ma i portabici saranno spostati e da metà luglio chiuderanno le scale del sottopasso pedonale, si potrà usare soltanto la rampa. Tutti gli interventi saranno completati prima dell'avvio del nuovo anno scolastico nel mese di settembre. Restiamo a Treviso dove è iniziato il Sile Garden. 3 mesi di musica, spettacoli, cultura e socialità e anche gioco di carte nel cuore verde della città. È ripartito Sile Garden ai Giardini di Sant'Andrea che fino al 19 settembre si trasformeranno in un grande spazio all'aperto affacciato sul Sile, tolto la microcriminalità per restituirlo alla comunità. È un impegno che la città ha assunto sin dall'anno scorso di abitare quel luogo, i Giardini di Sant'Andrea, e così è stato e così sarà quest'anno, perché abbiamo verificato che effettivamente l'idea di abitare, di creare degli eventi culturali e non solo, anche di intrattenimento, anche dal punto di vista di un solo incontro di fronte a un caffè, ha dato la possibilità a riconoscere quel luogo non solo come un luogo da evitare, ma anzi un luogo da frequentare. Dal mercoledì alla domenica, dalle 17 a mezzanotte, il parco ospiterà una varietà di eventi da non perdere, anche per bambini e famiglie, oltre ad un'area dedicata al relax con food truck e picnic sul prato. Ci saranno concerti di jazz, di blues, ci saranno performance teatrali, reading, persone che raccontano libri, esperienze, ci saranno delle esperienze di benessere con lo yoga, ci saranno incontri con alcune associazioni benefiche del territorio. Quello che volevamo
era che i giardini fossero un luogo di incontro artistico, culturale, umano, un luogo da riscoprire e un luogo anche dove poter sentirsi liberi di andare, riflettere, viverlo, perché è un luogo magico, vicino all'acqua, con il rumore dell'acqua, con il fresco che porta l'acqua e con una natura molto bella. Ogni domenica mattina alle 9 una pratica di yoga e Pilates per rigenerarsi e partire al meglio in un luogo che diventa vissuto, partecipato, sicuro e inclusivo. Non c'è età, veramente dal piccolo bambino che può partecipare fino al signore e alla signora di una certa età, perché sarà uno yoga dolce, sarà uno yoga più di risveglio e poi proporrò la variante della posizione magari più difficile per persone che già praticano. L'esperienza dell'anno scorso è stata enormemente positiva, abbiamo riportato i trevigiani ai giardini di Sant'Andrea, abbiamo reso i giardini di Sant'Andrea un luogo dove trovarsi, dove fare le cose insieme, dove divertirsi, e quindi quest'anno ci sembra il caso di ripetere l'esperienza e possibilmente di migliorarlo ulteriormente. Nessuna paura della malavita? Abbiamo più paura del tempo, diciamo. La malavita, allora, chiaro, succedono delle cose, chiamiamo la polizia e sono sempre pronti ad intervenire. Speriamo che la cosa resti sotto controllo come l'anno scorso. A Montebelluna, ora dove lo sport ha riunito più generazioni in casa di riposo. Brava! Vai! 3, 6, vai! No! 90! Bravissima! 90 più 10 Ok! fa! Ultima! 100 più 10 fa! Super! Facciamo un applauso! La passione per il gioco non ha età. I palloni colorati del volley hanno unito generazioni lontane nell'età ma vicinissime nello spirito della condivisione e del sano divertimento. Il campo da gioco è stato ricreato nel verde del centro servizi Umberto I di Montebelluna, dove alcuni residenti della struttura hanno incontrato i giovanissimi atleti del Montebelluna Volley. Abbiamo dato la possibilità non solo agli utenti della casa di riposo di incontrare dei bambini e poter interagire con loro, ma anche ai nostri atleti di poter scambiare un punto di vista sportivo con delle persone di un'età diversa, e quindi riteniamo che questo scambio tra generazioni abbia portato i suoi frutti e speriamo che sia solo l'inizio, insomma questi 2 anni siano solo l'inizio di una collaborazione fruttuosa e proficua per il futuro. Sono stati 3 gli incontri svolti tra aprile e maggio all'insegna della convivialità. Una trentina in tutto i pallavolisti del mini volley e del volley S3 che si sono intrattenuti con gli ospiti per un'occasione di relazione, inclusione e crescita reciproca. Un ringraziamento a tutti gli educatori, a tutti gli allenatori e soprattutto ai genitori che fanno sì che i loro giovani facciano sport con le atlete e gli atleti. Oggi abbiamo le piccole atlete che si esibiranno in questa partita davanti ai nostri ospiti, ricordando le 2 generazioni che si incontrano. È stata una giornata in cui abbiamo giocato insieme ai nonni, è stata una giornata speciale che è stato un po' il coronamento di tutto quello che è stato il percorso fatto ormai da 2 anni con gli operatori della casa, e i bambini si sono divertiti ed è stato come sempre uno scambio positivo di emozioni, ma anche di pratiche sportive, di giochi, di stare insieme. Adesso, come ogni venerdì, le previsioni meteo per il weekend con il nostro generale Iannicelli. Sulla nostra regione la pressione è in rimonta, questo dovrebbe mantenere lontani i sistemi perturbati e di conseguenza gli impulsi di aria fresca che hanno causato nei giorni scorsi fenomeni anche intensi in pianura, con purtroppo qualche danno. Quindi prevediamo per sabato e per domenica un po' su tutte le nostre zone cielo in prevalenza sereno, una piccola velatura del cielo nelle primissime ore. Per lunedì un piccolo peggioramento, ma sopra per quanto riguarda la copertura, la nuvolosità, e poi un periodo di tranquillità in teoria per qualche giorno. I venti sono deboli di direzione variabile, le temperature le minime intorno ai 17-18 gradi, le massime al di sotto dei 30 gradi per domani, 29 intorno ai 29 gradi, poi 30 gradi per domenica e poi gradualmente aumenteranno, ma con molta gradualità nel corso della prossima settimana. L'Adriatico tende al poco mosso. È tutto. Andiamo adesso a Belluno.
La cronaca in primo piano dal bellunese. È stata ritrovata senza vita l'escursionista neozelandese cercata senza sosta in questi giorni in Valle di Serena dopo che la 68enne non si era presentata nella struttura prenotata per la sera di martedì ad Alano di Piave, dove doveva pernottare conclusa la tappa del cammino retico. Il corpo della donna è stato recuperato ai piedi di un ripido pendio boscato a fianco del sentiero principale. La salma è stata imbarellata e issata a monte con manovre di corda per un centinaio di metri, trasportata alla macchina e da lì al campo base per essere affidata al carro funebre. Secondo le prime ricostruzioni, la 68enne potrebbe aver sbagliato sentiero seguendo a un bivio il tracciato errato finché non è scivolata per un centinaio di metri. Alle ricerche hanno partecipato oltre 70 soccorritori fra soccorso alpino, guardia di finanza, vigili del fuoco con unità cinofile e droni, quindi una vera e propria mobilitazione. Poi il tragico epilogo. Migliorano le condizioni di salute di Silvia De Martin, la poliziotta ferita all'addome dai fendenti sferrati con un coltello dal marito Claudio Perotta, 63 anni, poliziotto in pensione. Le indagini proseguono e sono coperte da riserbo totale. In questura a Belluno, come ci racconta Tiziana Bolognani, il clima è teso. Claudio Perot è in stato di arresto. L'ex poliziotto di 63 anni al momento è piantonato all'ospedale di Belluno. La moglie, Silvia De Martin, 55 anni, in forza all'ufficio di gabinetto della questura di Belluno, è ricoverata al Cafoncello di Treviso, dove precauzionalmente è trattenuta in terapia intensiva con prognosi riservata. Dalla struttura sanitaria, dopo il bollettino medico emesso di prima mattina, non sono state più diffuse informazioni sulle condizioni di salute della donna, sottoposta a embargo dalla Procura di Belluno, che ormai a 48 ore dai fatti non ha reso noto il capo di imputazione. Si naviga perciò a vista con l'ipotesi più accreditata, quella di tentato omicidio aggravato dalla relazione familiare. All'accoltellamento avrebbe assistito la figlia della coppia, che ora dalla casa in via 20 settembre a Santa Giustina si è trasferita nell'abitazione della nonna. Nel quartier generale della Polizia di Stato a Belluno abbiamo incontrato il questore Roberto Della Rocca. Come sta Silvia De Martin? Allora, dopo un primo momento di incredulità e di sgomento emotivo che ci ha colto di sorpresa l'altro ieri, abbiamo recuperato un po' di energia anche all'interno della comunità, come l'ha chiamata lei, della nostra questura, di tutti i poliziotti della provincia. Sta meglio, adesso è in attesa ovviamente di ulteriori visite perché ha ricevuto 2 fendenti all'addome. Quello che stiamo recuperando è un po' una forza di unità fra tutti noi. Ringrazio anche il sindaco con cui mi sono sentito ieri di Santa Giustina, perché sono 2 comunità piccole ma a confronto. La famiglia della Polizia di Stato, come abbiamo già riferito, si è già messa in moto per offrire supporto psicologico ad entrambe le famiglie coinvolte dal gravissimo fatto di cronaca accaduto nel pomeriggio di mercoledì. Ho sentito il nostro servizio medico di Roma per attivare anche all'interno della questura un intervento di uno psicologo per qualunque poliziotto o poliziotta che voglia fare 2 chiacchiere, perché ovviamente è un avvenimento grave che va elaborato, ma vanno trovate anche le contromisure per cercare di capire e di reagire da parte nostra. Le indagini proseguono e sono svolte dai carabinieri. In fase di accertamento le circostanze in cui è maturato il fatto e se queste possono essere attribuite ad una temporanea fragilità psicofisica dell'ex poliziotto, condizione riferita dal padre del 63enne. Licenza sospesa per 10 giorni, e questa la sanzione disposta dal questore nei confronti del titolare del bar Iris Oltre in via Vittorio Veneto a Belluno, all'angolo con via Ceccati. A originare il provvedimento l'attività di controllo del locale, che ha consentito di appurare la presenza assidua fra gli avventori di persone pregiudicate che lo consideravano una sorta di porto franco per incontrarsi. Gli accertamenti del personale della polizia amministrativa si sono svolti nei mesi di febbraio, marzo e
aprile scorsi, da qui il provvedimento. I recenti e dolorosi fatti di via Loreto, l'aggressione ai danni di un 46enne egiziano, il grido di aiuto lanciato dal liceo Galilei hanno imposto una sosta non di silenzio indifferente ma di riflessione e di azione comune. Ieri sera in Piazza dei Martiri si è svolto il raduno organizzato da Scuole in Rete, ma fra i grandi assenti all'appello sono mancati i giovani. L'appuntamento era per le 18 e alla spicciolata sono arrivate poco più di un centinaio di persone, soprattutto adulti, insegnanti, rappresentanti dell'associazionismo, autorità ecclesiastiche, genitori, educatori. Siamo qui per proporre alcune cose, trovare dei nuovi luoghi di ritrovo reale e anche cambiare in qualche modo un po' la narrativa, perché finché c'è una narrativa sempre che dimostra una sindrome della decadenza, anche i nostri ragazzi somatizzano questo. Ma la decadenza c'è, esiste ed è reale ed è linfa di cui si sta nutrendo un disagio diffuso, espresso talora in modo distorto e drammatico, come hanno raccontato i fatti di via Loreto e la protesta al liceo Galilei. La vedete come ultima spiaggia questo di radunarvi per segnalare, manifestare, per palesare la situazione? Forse un po' sì. È un punto di non ritorno quello che è stato raggiunto in queste ultime settimane? Magari no, magari potrebbe succedere anche di peggio, non lo so. Questo è un caso abbastanza grave. Noi facciamo parte della mappa di comunità, abbiamo creato una mappa con i luoghi che frequentiamo, perché per i giovani a Belluno non c'è mai stato niente da fare, da vivere, e questo porta non solo insoddisfazione ma quello che abbiamo visto. L'appello lanciato dalla piazza e accolto da chi c'era è stato corale per una maggiore corresponsabilità educativa. Mi sembra che loro siano come uno specchio, un riflesso di qualcosa che ci ha un po' tutti presi e quindi di cui siamo responsabili tutti. Io soprattutto vedo una mancanza di fiducia. Sembra la cosa più banale e invece è la condizione della vita, del costruire comunità, dell'uscire dalle forme anche del male, della violenza. Non si esce se non c'è un clima di fiducia, se non c'è questo campo magnetico. Fare e condividere la rete, perciò, per ripartire e ricostruire assieme. Fare veramente rete insieme a tutta la nostra comunità, chiedendo anche alla politica di fare di più per trovare degli spazi in cui i ragazzi possono confrontarsi positivamente e non debbano rifugiarsi quando escono magari nei bar. I temi della salute ci portano a Feltre, alla Santa Maria del Prato. La dotazione dell'unità operativa complessa di otorinolaringoiatria dell'ospedale di Feltre è stata implementata da una tecnologia all'avanguardia per il trattamento della rinosinusite cronica. Il nuovo apparecchio del valore di 100.000 euro è stato acquistato grazie all'ennesimo gesto di straordinaria generosità del donatore Umberto Fiabane. Si tratta di un sistema di navigazione chirurgica che permette di operare con standard di sicurezza e precisione assoluti pari a quelli dei grandi centri di riferimento nazionali. Poter disporre di un'altissima tecnologia come questa, spiega il primario Giuseppe Pagano, rappresenta un formidabile strumento, una vera e propria calamita per attrarre giovani medici che a Feltre potranno crescere professionalmente utilizzando le strumentazioni più avanzate. Questa dunque è l'ultima notizia del nostro telegiornale. Non ho ulteriori aggiornamenti da darvi né dalla provincia di Belluno né dalla Marca trevigiana. Quindi è tutto, buon proseguimento di serata.